Nuovi furti d'acqua sono stati scoperti da tecnici di Siciliacque sulla condotta idrica proveniente dal dissalatore di Gela e destinata ai serbatoi di alcuni comuni dell'Agrigentino. Il fenomeno dei furti d'acqua è diffuso soprattutto nel territorio di Licata. Allacciandosi abusivamente alla condotta, il pretoso liquido prende la strada dei campi. Nei giorni scorsi Siciliacque ha denunciato ai carabinieri alcuni imprenditori agricoli licatesi con l'accusa di furto e danneggiamento alla condotta idrica interrata. L'intervento della società idrica ha chiarito il giallo di questi giorni riguardante lo strano calo della portata d'acqua proveniente dal dissalatore di Gela e destinata ad alimentare i serbatoi comunali di Monte Sant'Angelo e di Contrada Safarello. L'illecita destinazione dell'acqua per usi agricoli provoca il mancato rispetto dei turni di distribuzione idrica nei vari quartieri del centro urbano, riproponendo ai licatesi il dramma provocato dalla sete. I tecnici di Siciliacque avrebbero già provveduto a disattivare gli allacci abusivi ripristinando la normale portata idrica. Intanto si sarebbero concluse le indagini dei carabinieri coordinati dalla Procura di Agrigento sui furti d'acqua lungo la condotta del dissalatore di Gela scoperti nell'agosto del 2008. Diversi gli imprenditori agricoli denunciati a piede libero.